Mamma, io non vedo l'ora di passare i prossimi anni della mia vita insieme a te, perché anche se ho 18 anni, ho ancora molte cose da imparare e voglio che sia tua di insegnarmene. Sei una donna incredibile che è riuscita a compiere tutti i tuoi sogni senza lasciarsi influenzare dalle opinioni degli altri. Sei la persona che mi motiva ogni giorno ad inseguire i miei sogni e convincendomi che riuscirò a compiere tutti i miei obiettivi. Ti amo tanto mamma, grazie mille per tutto. PS, ti ricordo che da lunedì mattina inizio mattino 5 e che quindi il tuo guardaroba sarà incostudito. Ciao!